La birra Messina non è siciliana. E fin qui c'eravamo tutti. Ma allora esiste una birra siciliana al 100%? Siamo nel lontano 1923 e la famiglia Faranda fonda il primo stabilimento della città di Messina. La produzione va avanti a gonfie vele fino al 1988, anno in cui la società viene acquisita da Heineken, che, vincolata da un accordo, mantiene tutti i dipendenti. Vabbè, fin qui tutto bene, no? No, perché nel 1999 lo stabilimento messinese si riduce soltanto a impianto di imbottigliamento, mentre la produzione viene spostata a Massafra, in Puglia. Lo storico birrificio chiude definitivamente nel 2013 e Heineken si porta via anche il marchio, ma 15 mastri birrai decidono di non arrendersi. E nel 2014 fondano una cooperativa, il Birrificio Messina. In un primo momento c'erano soltanto due etichette, la birra dello Stretto e la DOC 15. Adesso invece sono addirittura 6 e se come me amate la birra, le conoscerete di sicuro. Tra l'altro, all'inizio la distribuzione era soltanto nella provincia di Messina, mentre adesso si trova anche in tutta la Sicilia e nelle isole minori. Ma noi cosa sappiamo del birrificio Messina? Puntano al ricambio generazionale, ma soprattutto investono in ecosostenibilità. Un esempio, usano pannelli fotovoltaici e sono in contatto con gli allevatori locali che smaltiscono naturalmente le trebbie, dandole da mangiare agli animali. C'è da dire che la birra dello Stretto non è l'unica birra siciliana, ne abbiamo anche altre, come ad esempio la Semiadorato. Ma noi oggi abbiamo voluto raccontare questa storia perché il birrificio Messina rappresenta il sogno di una rinascita qui in Sicilia che sembrava impossibile. Ma tu conoscevi questa storia? Scrivicelo nei commenti.